Musica E salve a tutti da PierreDarkKnight91, ci ritroviamo in Rocket League Allora oggi abbiamo una partita importante per vedere se la nostra tattica dell'ultima puntata funziona Visto che comunque siamo riusciti a battere la seconda classificata ovvero i Bombers Adesso affronteremo i Rovers che sono all'ottavo posto e se li battiamo li agganciamo Allora giochiamo leggermente più in difesa e vediamo se oggi riusciamo a portare a casa due vittorie consecutive Eccoci qui settimana 20, vediamo i Rovers cosa fanno Mamma mia, uno e via Allora stiamo più in difesa, possibile per aiutare la nostra squadra Guardate Tex nel frattempo, che girovaga lì, senza far niente Pallone che è rimasto lì, buttiamola fuori, sforbiciate, pallone rimane lì Nessuno che aiuta, questo che tira Madonna Dai Dai, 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 cattivi, cattivi Sempre cattivi, sempre più cattivi Allora, bene, bene Tex Madonna che parata, magari parano così i nostri Madonna mia Torniamo in difesa, torniamo in difesa Palone frattempo Bene, così, mamma mia, vicinissimi al gol Dai Ok, ok Oh, ce l'ha levata Ce l'ha, poi si fa segnare Madonna, santa Se non sto io in difesa non difende nessuno in questo gioco 4 minuti e 13 Mi sto arrabbiando Stiamo perdendo Appena ci siamo spostati un po' dalla difesa Madonna mia, vai Ok Vai, slider, fai qualcosa Tex Dai che porta vuota Oh, 1-1 1-1 Dai così Dai così 3, 2, 1 Vai Vai Uccidiamo tutti Uh, uh Sta diventando un gol Sta diventando un gol Vai Tex Tex, muoviti Tex, mettila in mezzo Tex Tex Autorete 2-1 2-1 La da Tex Ma non l'ho capito perché non danno gli autogol in questo gioco Comunque 2-1 Forse, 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 forse Abbiamo trovato la soluzione Confermato, confermato ragazzi Trovate la soluzione Pallone in mezzo Ecco Mai Mai Uh, che parata Pensavo aveva segnato Non l'avevo visto Torniamo in difesa Torniamo in difesa Pallone lì Oh mio Dio Butta fuori Butta fuori Fate qualcosa Non saltate solo a vuoto Eccolo qua Madonna Pensavo che la prendeva Quello scialengo Madonna mia Guardate, guardate Cazzo non fa vedere niente Guarda, guarda Slider Che gira intorno al pallone Io pensavo che l'aveva toccata Mi sono spostato 2-2 A 3 minuti e 26 dal termine Eccolo là Eccolo là Che va dritto dritto in porta Bravo Tex Hai fatto segnare il tuo avversario Se non stava Non segnava il nostro avversario Non ci credo Non ci credo 3-2 Hanno capovolto così In due secondi la partita Perché parlo? Perché parlo? Mi sono tirato i piedi da solo Maledetta primavera Hollywood e poi segna 4-2 Vai Ok, il pallone è rimasto lì Paz, paz Chiudi sto cacchio Dai Dai Hollywood Dai Tex Dai cacchio Donna mia Madonna La tocchiamo La palla rimane lì Dai Slider Dai Slider Levati davanti Levati davanti Disgraziato Pallone in mezzo Pallone in mezzo Non c'è nessuno Hollywood Tiro deviato Non ci credo Attenzione E salta Fai qualcosa Nella tua vita Bot di merda Pallone in mezzo Dai Tex Ok Ok Ha fatto qualcosa Ah, hai preso il NOS Adesso corri Andiamo pure noi NOS Facciamolo tirare Niente E levati davanti Che stavo lì per tirare Salta Madonna mia Madonna mia Madonna mia Sto gioco Mi fa salire Il crimine Mi fa salire Il crimine Sto gioco 1 minuto e 47 Alla fine Stoccata Niente Palla al centro Ma non Uh Boom E' saltato Il nostro avversario Bene così Oh E poi tirano Mamma mia Niente Cristiano Ronaldo Segna così Magari Segnassero i nostri Così Niente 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 Io impazzisco Divento psicopatico Vedite Grazie che divento psicopatico Io sono psicopatico Guardate che parate fanno i nostri avversari Guardate poi come difendono i nostri Di squadra E' normale che io divento psicopatico Io sono un mezzo Un mezzo pazzo Questi gio Guarda che mi spinge Guarda che mi spinge il compagno di squadra Un minuto alla fine Non faremo mai tre gol Mai tre gol Dai Madonna Non scende più sto pallone Quando mai lo prende un compagno mio di squadra Quando mai Solo per fare gli assist ai nostri avversari Dai Abbiamo capito Ti vedi Ti vedi che miracolo E poi non posso far niente Sei a due No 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 Mi sto arrabbiando Mi sto arrabbiando Sono già arrabbiato Quello è il problema Dai Tex E' finita però Proviamo a accorciare le distanze Chissà Un miracolo Niente Perdiamo tempo qui a centro campo Poi Tex fa il passaggino Vai Hollywood Stava lì a Scartarsi le caramelle Nel frattempo Pallone in mezzo Niente Guarda come va il pallone Guarda Guarda 30 secondi alla fine Tex lo mette in mezzo Buzz ci va a buttare Una stoccata incredibile Poi attenzione a Slider Che se ne va Guarda guarda Slider Non ci credo Tex va al tiro Deviata Mi sto arrabbiando Dai Eccolo là Guarda che tiro Che ha fatto Guarda che tiro Che ha fatto L'ha parata Ma perché tanto Stanno vincendo È normale Che la para adesso Prima partita Persa I Rovers Ci hanno fatto il culetto Vincevamo E poi abbiamo perso Non ci posso credere Prossima partita Andiamo a vedere Prossima partita Contro i Pioneers Che stanno Al quarto posto Andiamo a vedere Cosa succede Ventunesima settimana Tempestoso Piove pure Giochiamo con i Pioneer Anche se giochiamo Con l'ultima Perdiamo Maledetti Dai Proviamo a vincere Una perderla E una vincerla Una perderla E una vincerla Non è male Sono contento Pure così Vediamo cosa succede Pallone che scende Pierre Dark Knight Va a fare questo Bellissimo intervento La mette pure Lì in mezzo Vediamo se qualcuno Fa qualcosa Hollywood La mette in mezzo Arriva Slider E poi Difendono Come la Madonna Difendono I difensori Guarda che gol Che va a fare Guarda guarda che gol Che va a fare Tex salva di nuovo E ci sta prendendo il vizio Niente Vuoto qui Attenzione Salti che saltia Vai Slider Se ne è andato Ciao Slider Perché te ne sei andato Poi torna Arriva Tex Siamo a 4 minuti Alla fine 0-0 Pallone lì Attenzione Non c'è nessuno Vai Vai Spingiamo Slider Per farlo segnare 1-0 Per noi Ma non Non esultate Perché questa partita Non finisce così Attenzione Slider La tocca molto bene Qui Vai Tocco di cacca Eccolo lì Eccolo lì Torna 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 A casa Alessi Butta fuori Sto pallone Oh Oh Hollywood Salta Ti prego Meno male Che ha sbagliato Meno male Che ha sbagliato La buttiamo fuori Dai Oh Che botta Assurda Assurda Madonna Quando odio sta telecamera Quando fa così Vai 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 Tienilo Più lontano Lo teniamo Il pallone Meglio è Vai Slider Vai Slider Tocca Tocca Tex Che vola Lì Senza toccare Il pallone Madonna mia Hollywood Ho preso il turbo Ho preso il turbo Vediamo che succede Eccacchio Girati Perché Hollywood Si sposta Perché Hollywood Si sposta Guardatelo Da voi Ragazzi Guardatelo Da voi Hollywood Lì Si gira Se ne va E fa segnare Midi Non ci posso Credere Non vedo l'ora Spero di qualificarmi Fra i primi sei Però se continuiamo così Non ce la faremo mai Però se ci qualifichiamo Fra i primi sei Sarà uno contro uno E poi lì Dipenderà Tutto Da me Allora Midi Levati davanti Adesso ti Sperono Come un maiale Oh Attenzione che sta diventando un gol Vai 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 Oh 2 a 1 2 a 1 Adesso mi metto in difesa E non mi muovo più Speriamo che serva a qualcosa Attenzione 2 minuti e 56 Adesso Buttiamo fuori prima Sto pallone Visto che i nostri Compagni di squadra Non lo prendono mai Adesso mi metto Tutto Tutto in difesa Ok Guarda che spazza Pierre E guarda il nostro amico di squadra Che la va a rimettere Nella nostra area di rigore Hollywood Ancora in retromarcia No è un vizio È un vizio di Hollywood Gli piace andare in retromarcia Butta fuori Ok Tex Eh non entrerà mai Oh Ci hanno buttato fuori Tex Vuoto Slider meno male Qualcosa l'ha fatto E pallone lì Scendi Uh uh Vai gira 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 L'ape maia Eh no Eh no Torna torna Slider Prendila prendila con la palla Non salta Slider Non salta Non salta Hollywood prende il nos Per levarlo a me Perché non serve a niente Che prende il nos lui Perché tanto non nos Madonna che casino Che casino Ok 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 Dai Mannaggia Mannaggia Salta Bravo Tex Qui Madonna Sempre a vuoto Va Oh No vabbè Sentra Mi ammazzo Sentra Mi ammazzo Mi ammazzo Datemi un Mi voglio uccidere Mi voglio uccidere Non è un col Non mi posso ammazzare È un solo telecomando Mannaggia 2 a 2 1 minuto e 54 Alla fine Vai Vai Mannaggia Mannaggia Vai Oh Forse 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 Succede qualcosa Il tocco di culo Lì Niente Oh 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 Forza Tex Vai Come l'ho tirata Come il cacchio Tutti a vuoto Vai Vai Tex Bene No Niente Torno in difesa Torno in difesa Hollywood Passa i palloni Qui Attenzione Attenzione Oh E dai Slider Non alzare sti palloni A cacchio Dai Preso il nos pure Ha preso Bravo Hollywood Bravo Hollywood Forza Butta fuori sto pallone Bene così Dai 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 Che ce la possiamo fare Slider Che cacchio fai Oh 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 3 a 2 3 a 2 41 minuti 41 minuti Ma non sei mai 41 secondi alla fine Ok Ce la possiamo fare Dai una vittoria e una sconfitta In ogni puntata È buona Possiamo arrivare al sesto posto Vediamo che succede Scout Dai Tex Dai Tex Non fare cavolate Madonna mia Ho fatto una cacchiata Madonna mia Dai Oh io mi metto qua Io mi metto qua Dai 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 Butta fuori Butta fuori 23 secondi alla fine No no E poi so pure io il cesso Dai dai Cattivo Cattivo Vai vai Hollywood Hollywood salta Ok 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 10 9 8 7 6 Dai 5 Dai non scorre più 4 3 2 1 No No Sì Vinta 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 Non ci posso credere Non ci posso credere Abbiamo vinto questa partita Poi vinciamo Con le squadre più forti E con quelle più cesse Perdiamo Allora Dobbiamo vincere Molto di più Perché siamo ancora all'ultimo posto E ci servono 4 vittorie Per arrivare al sesto Per qualificarci E andare agli scondri diretti Quindi ragazzi Nelle prossime puntate Succederà il casino Molto probabilmente Rocket League La prossima settimana Lo porterò di più Per cercare di concludere Questo campionato E poi Tuffarci E soffermarci Su altri Videogiochi Quindi ragazzi Se questo video vi è piaciuto Lasciate un like Condividete Commentate Passate la pagina Facebook e Instagram Che è in descrizione Ciao a tutti Dallo psicopatico Pierre Dark Knight 91 Ciao a tutti